Alza di Firenze dimmi Sento un pochino di dolorismo Però meglio di prima Meglio di prima Quindi ora senti subito un beneficio Sento meglio Ma questa vita fa sempre oppure? Certo che si fa sempre Tutta la vita Ci sono i corsi Guarda l'ora dei corsi Quando lo fai? C'è tutti i giorni Detecto grazie